Buonasera a tutti e benvenuti, bentornati nella serie del Great Harmony Siamo tornati di nuovo con nuovissime 4, una volta 4 perché 3 è un numero che suona male Esatto, 4 armi che ci avete inviato voi E smettetela di non per mille balle Se mi mandate l'arma un giorno, il giorno dopo non posso farla vedere perché io vado in ordine di quelle arrivate Quindi ora faremo vedere altre 4 armi che avete inviato Uno me ne ha mandate due, quindi ne faccio vedere tutte e due E sti cazzi Si cazzi Si ma si muova lei, la vedo immobile, è una statuetta di carbone o si smuove? Ok si muove E questi siamo Una scatoletta di Umbreon Una scatoletta di Umbreon Cos'è una scatoletta di Umbreon? Ma che non sa mai un cazzo E comunque non mi scordo il resto delle vostre armi Però non le faccio vedere in fila perché sennò veramente è una rottura Faccio vedere armi nuove Facciamo vedere quelle che sono arrivate adesso e quelle vecchie Esatto Vabbè queste sono le armi che abbiamo fatto l'ultima volta Se non avete visto il video adesso in alto appare la scheda che mi porta All'arma No mi chiede Comunque oggi abbiamo tre armi No perché poi dicono che copy peppo Chi se ne frega Allora arma di Yoller Arma di I'm not poke E arma di Daxio Sono tre armi che Su signor di Daxio Sì Eeeh Non volevo fare chissà grandi cose Vabbè Devo fare ancora i tappetini Mi scordo di fare i tappetini Va bene Devevo fare i tappetini Già tanto ci sono fatti i bunker E' già tanto ci sono fatti i bunker Le li ho fatti adesso E lei Ciao welcome a Zenka Perché non era mai entrata Comunque Che Pum Non si fa così Pum L'effetto mi è venuto un po' di merda Ma che bella La testolina Eh non è brutta Quando l'ho piazzata Ma che carina Non è male Le armi sono Libro antico E Zend E direi che le prendo subito Shotget Zend E Shotget I nomi Madonna Si è sentito una musichetta In sottofondo E mi ha fatto venire i brividi Libro antico Non lo so Tipo una musichetta di Minecraft Tipo il momento di mistero Vabbè sono quelle musichette che nessuno caga Ma ci sono in Minecraft Poi c'è Arma di I'm not poke Apriamo Secondo bunker Così Pum Via Oddio questa mi piace ancora di più Come questa è bella Sembra che Sembra che ha una mascherina E' veramente carina Vorrei tipo Adesso Tipo prenderò la sua Qua c'è una lingua C'ha una faccia sopra con la baba O una lingua No è la linguetta di fuoco Ci ho fatto caso solo adesso Allora Shot Get Moto Ninja Eccola qua Un bottone Un bottone Non so perché una moto dovrebbe avere un bottone Sarà il pulsante accensione della moto Può essere Può essere Può essere E ultima ma non meno importante Arma di taxio E questo è il suo bunker Questo è l'altra testa Comunque Shot Che nome c'ha Nectar elisir Nectar elisir Nectar No Spostati E' uguale Nectar No perché ho scritto male No perché è Nectar elisir No Nectar elisir Nectar elisir No non me lo fa Ascolta Del dragon king Così suonava meglio No Ray dragon Ma era più figo La sacra bibbia Al libro antico Oddio Eretico Eretico Moto ninja Motosega per ninja Minchia Non come se il titolo Non fosse già la descrizione Dell'arma Cioè Motosega Quella di Dazio Nectar elisir Nutriti dell'elisir Dei tuoi nemici Minchia se suona male sta frase Sì ma vabbè Minchia se suona male sta frase Ci sto malissimo adesso Ci sto malissimo Voglio sciottarti con queste armi Allora Warp Arena Uno Come cazzo l'ho chiamata Arena Warp Non mi ricordo come ho chiamato i warp Sarò un furbo Arm Ma non è che Sprezzi di furbizia Ma se ne va da quel paese Arena di Arena di Faccia lei i nomi Faccia lei Arena di violetta No Di violetta Che cazzo Dove cazzo hai letto Arena di violetta Arena di violetta Dov'è che l'ha letto Adesso voglio sapere Così a caso Sì Pia Dove è andata È qui Non l'ho capita sta cosa Non l'ho capita Vabbè Allora Onestamente non l'ho capita Vabbè Facciamo vedere gli effetti Facciamo vedere gli effetti Zend Libro antico A parte che come l'ha scritto Mi piace un casino Ce le hai te le armi Ok Come Ha scritto proprio Mi piace un casino Gli effetti Cioè proprio l'ha scritta sopra Questa è Zend Minchia non te incazzà State carne Non te incazzà Minchia sei incazzà Stai incazzà Stai incazzà Sta calmo Stai calmo Stai calmo Stai calmo Stai calmo Non ti ho apro Cosa che non ti ho trancato Perfetti Minchia la ricarica dell'arma Anche fa venire i primiti È sconfabile Oddio Quest'arma mi piace un casino Poi Libro antico Sì vabbè Che cazzo di armare Scusami un po' Mie fa la gara un fottio A questo gli piacciono Comunque tanto gli effetti Madre Troppo bella Mi piace Questa mi piace Te la fottiamo Non scherzo La rubiamo La rubiamo Poi le direi comunque Libro antico Poi il libro antico La sacra pipia Così a random Libro antico La sacra pipia Tento colpi Mentre la dand Ne ha trenta Eh dai non sono male Moto ninja Moto ninja Papà E mi da speed È una motosega È una motosega È da speed Però l'effetto è carino Ghiaccio con spawn Dai ci sta Però non la spama Devi premere No ma ci sta Sennò sarebbe troppo OP E ripeto Io non ho Non ho idea No non è vera No non è vera Ci mette un pochino Si ok ci mette un po Ci sta dai Non ho idea Del male Che facciano ste armi L'ultima Io ho ancora Per la sacra bibbia Madonna Questa ti benedice Vediamo quella di Nectar elizier Lancia smeraldi E? E pum Che cacca È un po' È un po' Una merdina Però la cosa È che non è Bisogna Cioè non è Infinita Eh infatti È infinita Come arma Mi piace Mi piace Che è infinita Che è infinita È OP Però Cioè fa praticamente Nutriti del nettare Dei Del elizier Dei tuoi nemici Pensi È una cosa Che poi C'è fa una scoreggia Di Una scoreggia La lanciata Eh sì Perché non la ricarichi Cioè la lanci Se premi Fa una scoreggia Cos'è che devo fare Io ho già paura Sinceramente Facciamo così Metto un'armatura normale Non mi metto un kit Che se no Se no non vedo Veramente l'effetto Diventiamo un po' 1 2 3 4 Mettiamo su Armatura Armatura Mi raccomando Aspetta Ragazzi Mi metto un po' così Ragazzi Mettete il pollice su Mettete il pollice su E attivate la campanellina Se no Non arriva la notifica Ragazzi Questa è pulicità occulta Comunque Pronto Io c'ho già paura Falliti Vai Minchia Mi da blind Sveleno e nausea È la map Non fa Non fa malissimo Perché mi ha tolto un cuore Mi ha tolto mezzo cuore Però con Riproviamo magari la spam un attimino Però con Il fatto che da veleno È OP comunque Perché mi toglie vite Vai Ok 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 Basta Dicevi Ok È leggermente OP Non vorrei dire Ma è leggermente OP Passiamo Al libro Antico Passiamo alla Sacra Viglia Ma mi fa cagare in mano Io la chiamo la Sacra Viglia Non mi piace di più Sacra Viglia Momento Momentino Vabbè Riproviamo No Libro Devo vedere Quanto danno Ci ha infilato Sì vabbè Laggo Quindi butta fuori Libro Antico Libro antico Eccola qua Fa vedere Perché fa così male Voglio vedere Allora Ah ecco perché Ah ecco Minchia 50 di danno multiplayer Ah ok Eh fa un po' malino Venga qui Giusto un pelo Giusto un pelo di danno Fa Ma sai Cioè Adesso troviamo un colpo Uno di numero eh Non esageri Il laggo Pronto Uno È un colpo Cinque Un colpo Cinque Nausea E ho rimasto Tre cuori Ho rimasto Ti Sei italiano Me ne frego Ho imparato Tre cuori Me ne frego Madonna Il danno Oddio L'infartino È venuto Al mattino Via È stato Sì Minchia Adesso La moto ninja Ho paura Hai recuperato Sì Spammala un po' Spamma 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 Mi fa un cazzo Sto scaricata Mi fai più male a pugni Ormai Fammi sogliere un po' Di armor Prova adesso Ma sei la strozza Comunque È la strozza Di che ti sei sbagliata Sei più credibile Mi sono sbagliata Non ci crede nessuno Dai che laggo Ho anche questa in mano Hai visto C'è la moto Eh la La moto ninja Ma comunque non fa danno Non fa un cazzo Vediamo nudo Aspetta Moto ninja Fa vedere Moto Nudo quando ti tolgo Moto Minchia Non so scrivere Moto Moto Minchia Moto Minchia No non la trovo Dai mo Quanto ti tolgo Aspetta fermo No non mi fai un cazzo Mezzo cuore No non mi fai un cazzo Non mi fai un cazzo Te manco se la spazio Non fa un cazzo Quest'arma Cioè Deve avere un colpo Veramente basso Va bene che non è Di solito sono un P Questa invece è l'esatto contrario Sì ma sapete cosa Faccio una citazione È un bottone Non si vede È come se colpisci a pugni CIT Scrivetemi nei commenti Che citazione ho preso Me ne frego Scrivetemi nei commenti La citazione È dell'ammare È dell'ammare Faccia vedere Questa deve shottare Questa deve shottare Una però bastare Dove cazzo Dove sei finito? In Cina Sono andato a finire Sono fuori dall'area Ok Mi sa che ha un leggero Knockback Ma proprio Una Aspetta Riproviamo Un colpo Voglio vedere Quanto mi spari lontano Un colpo E su Salve Signorina Fa un po' Altino Fa un po' Freschino Quassù Non vorrei Mincati La formatura Dove è? La mia armatura Un pezzo Un altro pezzo Gli altri pezzi Oddio ma che knockback Ci avete messo Su sto coso Mi scusi Ma Ah Ah Morto Come sei? Morto Ma vabbè Che clock Ma che c'ha Signorini Signorina Signorini Che cacca Che cazzo Si ha fatto Questa arma Mi scusi Lei No dai È una No me la passi Dai No dai veramente Provala tu Dai Voglio farti fare un volo Dai Bellissimo Fare il volo Dai mi passi l'arma No Si Mia Si passi l'arma Fate la shot ghetto Non volo Non volo Strano Che non volo Ricordati il nome Dai Eh Già fatto Ricordati il nome Si si Dai Volare Oh Oh porco mondo Ah Non c'è problema Risolviamo Dai Divo mettere Questa è un'arma Da divertimento Perché fai così Hai rotto Le balle Dove cazzo è volata In Giappone è volata Dove cazzo è volata Ok Questa è un'arma Da divertimento Questa è un'arma Che ti diverti Un casino Se metti l'antic knock Perché sei fottuto Modo Vabbè Non c'è dettaglio No comunque non fa danno Voglio provare con l'antic knock No no Comunque non fa danno Non fa danno a me stesso Se volo via io Non mi fa danno Non fa danno Cioè è proprio un'arma Che non deve fare danno Ma comunque è carina Dai Ma magari nel pvp ti fa volare via Mentre appena ti avvicini Puff Non ti Dell'elisir dei tuoi nemici Non fa danno Non ha senso sta cosa comunque Ma magari è fatta apposta Ha sbagliato qualcosa No no è fatta apposta Quello sono sicuro Però Non fa danno Però non ha senso Ma magari potrà avvisare con qualcos'altro Cioè di che fa volare via Una cosa che faccia volare via Ma sì Dico mettiti un attimo in pvp Ecco Ciao Mi fa il libro antico E muoio Ciao Addio a tutti Mancherete Io faccio così no Così Morto Vedi Sì ma fai direttamente il libro antico Fai prima Cioè Anzi è da salvezza Perché tu mi lanci via Mi salvo No ma magari se lo usi su di te Non ti prendi danno Quindi magari se arriva qualcuno E lo usi Mi scappa via Ci provo guarda Aspetta Proviamo Aspetta Faccio Allora lancio per terra Vediamo se volo Adesso vedo Dovrei farmi danno Non sei No perché mi fa danno da caduta Allora o l'ha fatta male Allora se tipo ci dai Che mi dia danno magari Invincibilità Resistenza Magari ha senso come arma da fuga No ci starebbe forse come arma da fuga Però così Non ci vedo tanto l'utilità Te lo dico proprio Perché è carina come arma No no Ci ha fatto divertire un casino No Non sono ricreativa GPC All'ultimo ce l'ho fatta Bene ragazzi Spero che vi Delle armi vostre Che mi avete mandato voi L'indirizzo per inviarmi Le altre Lo trovate sotto In descrizione Deschettiane Come direbbe Qualcuno che conosca Deschettiane Se questa qua Smetti di far volare via Universo possiamo concludere qui Ragazzi mettete il pollice su Il mio naso ve lo dice Mettete il pollice su Bene ragazzi Spero che questo video Possa essere piaciuto Vi colapsare il pollice su Per il video Commentatelo Condividetelo dunque Anche accesso Il mio raccomando E niente Per il momento Possiamo dire Finita No ma sta qui O vuole prendere Quegli smeraldi Che cadono E' finita Aspetta Fammi fare l'ultimo volo L'ultimo volo E' finita De la lava Dai sono morto bene Stavolta E' finita